qualcuno trova un vecchio complicato del bisnonno e mi dice non lo sai, ma il cappello di mio nonno era magico e ci può trasformare tutto il mondo. Me lo metto titubante mentre il babbo guarda serio, dico due parole strambe e mi divento lampadario. A vederlo fermo immobile mi spavento e mi corruccio, e la mamma non mi aiuta, dice proprio un bel pasticcio. Mamma mi va a spaventare, il cappello è solo un gioco, mamma voglia di scherzare, ora lo rimetto a posto. Ma la mamma è seria, seria, lei mi guarda un po' sperduta e mi dice non si può rimediare adesso è nata. A sto punto io ci provo a far diventare il vecchio un cappello, poi una talpa e infine anche uno specchio. Babbo mio sa stare al gioco, si trasforma in tutto quanto, rido forte sì però, sono allegro mica tanto. In un rospo e poi in un gatto, in un pesce col martello, perfino in un galletto, e arrivo all'ispirazione, e si porta se non può, il cappello riportarti, ora io gli ordinerò, e il mio babbo trasformarti, e il gallo sulla sedia, ingoiò un chicchirichì, si prepara una tragedia. Forse no, forse che sì, si trattenga forte il fiato, e si faccia gran silenzio, il bambino è concentrato. Cicicocco, questo gallo pollaiato, al cappello ordinerò che nel basso mio si trasformi, il galletto ammutolisce, si stiracchia e starnutisce, poi si guarda attorno un po', mi saluta e si stupisce, che ci faccio sulla sedia, siamo qui per trascollarci, non è ora di dormire, presto andiamo a prepararci. Ora sì, lo riconosco, il mio babbo troncolone, poi lo guardo sorridendo e gli stendo un gran bacione. E gli dico tu davvero non ricordi cosa ha fatto, il cappello, le magie e nemmeno quel cappello, e il gioco diventava troppo lungo il farfarello, e ho voluto trasformarti nel mio babbo forte e bello. Mi abbraccia serio e dolce, sussurra nell'orecchio, ma non è la prima volta che ti fai questa magia, ero un uomo come gli altri, fino a che non sei arrivato. Poi tu sei venuto al mondo in un babbo, in un vero babbo. Mi hai trattato.